FUSIONE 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 PASCOLARE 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 DIVENTARE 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 SILENZIO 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 LONTANO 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 ESPERIENZA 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 scegliere dipingere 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 viale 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 limite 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 fusione fusione pescolare pescolare diventare diventare silenzio silenzio lontano lontano esperienza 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 scegliere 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 dipingere dipingere scegliere viale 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 limite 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 bagnato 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 scegliere par scegliere par scegliere cieco contanti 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 trigione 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 lavello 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 cintura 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 bambù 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 la libertà la libertà la libertà la libertà enorme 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 bagnato bagnato partire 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 cieco cieco contanti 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 trigione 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 lavello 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 cintura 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 bambù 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 la libertà la libertà è la libertà la libertà enorme enorme cancello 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 costoso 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe da nessuna parte da nessuna parte da nessuna parte da nessuna parte valle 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 serie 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 centrale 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 Avvocato Rapporto Rapporto Perficionare Cancello Costoso Costoso Compagna di classe Compagna di classe Da nessuna parte Valle Valle Serie Perfezionare Perfezionare Celebrare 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 Tesoro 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 Proprietario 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 Percento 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 Spiegare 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 Folla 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 Conduttore Argento Argento Celebrare Tesoro Proprietario Percento Percento Spiegare Spiegare Terremoto Terremoto Folla Folla Vero Vero Conduttore Conduttore Argento Argento Tenda Tenda Povimentare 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 Ala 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 Capo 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 Pregare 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 cura improvviso corto corto prestare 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 largo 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 tenda tenda pavimentare pavimentare ala ala capo capo pregare pregare cura cura improvviso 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 corto corto prestare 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 largo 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 su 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 R su su l su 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 Di bell'aspetto Sembrare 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 Salutare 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 Temperatura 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 Distruggere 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 Riunione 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 Scintillio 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 Su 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 Grigio Grigio Impedire Impedire Di bell'aspetto Di bell'aspetto Sembrare Salutare Salutare Temperatura Temperatura Distruggere Distruggere Riunione Riunione Scintillio Scintillio Mai Nì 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 Tavola Speciale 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 Coro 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 Banale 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 Fine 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 Colpa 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 Simile Guidare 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 Mai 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 Ne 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 Tavola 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 Speciale Speciale Coro Coro Banale Banale Fine Fine Colpa Colpa Simile Simile Guidare Guidare Esterno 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 Volo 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 Stanco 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 Comico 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 Sistema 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 Tribunale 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 Impressionante Difficile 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 Forno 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 Tuffo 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 Esterno Esterno Volo Volo Stanco Stanco Comico Comico Sistema Sistema Tribunale Tribunale Impressionante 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 Difficile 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 Forno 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 Tuffo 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 Scientifico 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 lungo bagno regolare totale modulo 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 apprezzare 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 sporco sporco trucco trucco lungo lungo bagno bagno regolare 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 totale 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 modulo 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 apprezzare apprezzare sporco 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 rubinetto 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 veramente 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 pacifico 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 Eccellente, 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 eccellente. Salire, salire, salire. Salire, tranne, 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 operazione, operazione, operazione. Gelosia, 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 gelosia. Imperatore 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 Guerra Guerra Rubinetto Rubinetto Veramente Veramente Pacifico Pacifico Eccellente Eccellente Salire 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 Tranne Tranne Operazione Operazione Gelosia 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 Imperatore Imperatore Pochi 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 Ancora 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 Avido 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 Fallire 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 Tradizionale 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Movimento. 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 Invitare. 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 Rubare. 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 Nazionale. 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 Pochi. Pochi. Ancora. Ancora. Avido. Avido. Fallire. Fallire. Tradizionale. Tradizionale. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Movimento. Movimento. Invitare. Invitare. Rubare. Rubare. Nazionale. Nazionale. Causa. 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 Bandiera. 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 Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. canguro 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 secolo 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 tempesta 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 prezioso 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 articolo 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 membro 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 musicista causa causa bandiera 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 si vergogna si vergogna si vergogna canguro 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 secolo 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 tempesta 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 prezioso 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 musicista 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 mal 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 ladro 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 scomparire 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 inquinare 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 battere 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 braccio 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 cenere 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 campana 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 costume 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 seppellire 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 male male ladro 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 scomparire scomparire inquinare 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 battere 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 braccio braccio costume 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 cartolina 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 solitario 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 stampa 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 completare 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 basso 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 telefono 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 sfondo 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 verso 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 classico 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 tecnologia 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 cartolina cartolina solitario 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 stampa stampa sondata la scuola completare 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 sfondo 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 mostro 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 desolato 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 attraverso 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 sforzo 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 irritato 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 attuale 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 giudice giudice straniero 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 matita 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 portafoglio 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 mostro Mostro Desolato Desolato Attraverso Attraverso Sforzo Sforzo Irritato Irritato Attuale Attuale Giudice Giudice Straniero Straniero Matita Matita Portafoglio Portafoglio Mente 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 Corso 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 Finzione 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 Produrre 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 differenza capitano sciopero sciopero meno inoltre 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 opinione mente corso corso finzione finzione produrre produrre differenza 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 capitano capitano sciopero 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 meno meno inoltre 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 opinione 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 all'estero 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 marrone brutto brutto sito web sito web sito web sito web vieta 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 incredibile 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 oceano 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 frase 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 portatile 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 all'estero marrone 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 brutto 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 oceano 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 portatile portatile separato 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 diamante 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 nube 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 alluvione alluvione fonte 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 o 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 Vuota Permettere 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 Perciò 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 Ufficio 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 Separato Diamante Diamante Nube Nube Alluvione Alluvione Fonte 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 O O Vuota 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 Permettere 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 Perciò Perciò Ufficio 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 Allen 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 allenatore capitale capitale riga regalo polo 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 suggerire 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 calendario calendario lento lento dovuto dovuto allenatore allenatore capitale capitale riga riga regalo regalo polo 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 suggerire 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 calendario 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 lento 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 dovuto dovuto pioggia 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 ciarlatano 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 addorment addormentato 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 pecora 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 spezzatura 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 credere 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 Decidere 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 Pioggia Pioggia Ciarlatano Ciarlatano Biblioteca Biblioteca Addormentato Sciare Sciare Pecora Pecora Nord Nord Spezzatura Spezzatura Credere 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 Decidere Decidere Serio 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 Indicolo Triun Ho Tampa Ridicoli Ed 세undi speziato mare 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 associazione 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 linguaggio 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 misurare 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 cigno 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 milione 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase serio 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 riutilizzo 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 speziato speziato mare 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 associazione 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 linguaggio linguaggio cigno misurare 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 cigno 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 milione milione condanna frase condanna frase condanna jet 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 inizio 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 allacciare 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 Piacevole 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 Tra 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 Hanedra Fata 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 Dio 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 Cervello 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 Intelligente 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 Jet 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 Inizio Inizio Allacciare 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 Piacevole Piacevole Tra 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 Hanedra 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 Fata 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 Intelligente Istruttore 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 Busta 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 Treno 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 Amicizia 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 Batteria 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 Vento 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 Rapido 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 Racconto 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 Barca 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 Rovinare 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 istruttore busta treno amicizia batteria vento rapido racconto racconto barca barca rovinare rovinare riciclare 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 oggetto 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 portatori portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap Ululato Distanza Distanza Dilegno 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 Sindaco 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 Aumentare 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 Statua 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 Proteggere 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 Riciclare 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 Oggetto Oggetto Portatori di Handicap Portatori di Handicap Ululato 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 Distanza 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 Sindaco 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 Aumentare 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 Statua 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 Proteggere Proteggere Nervoso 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 Scoprire Biscotto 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 Ciclo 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 Bruciare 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Importa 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 Saggio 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 Continua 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 Anziché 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 Scoprire Scoprire Biscotto Biscotto Ciclo Ciclo Bruciare Bruciare Da qualche parte Da qualche parte Importa Importa Saggio Saggio Continua Continua Anziché Anziché Raccogliere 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 Media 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 Disastro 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 Atto Futuro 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 Spingere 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 Mondo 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 Vista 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 Pistola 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 Raccogliere Raccogliere Desiderio Desiderio Media Media Disastro Disastro Atto Atto Futuro Futuro Spingere Spingere Mondo Mondo Vista Vista Pistola Pistola Pollo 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 Metà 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 Torre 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 Pollo Influenzare Crescita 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 Calcio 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 Direzione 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 Foresta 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 Dentro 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 Pollo Pollo Metà Torre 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 Influenzare Influenzare Crescita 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 Bidone Bidone Calcio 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 Direzione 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 Dentro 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 Effetto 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 Risultato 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 stazione consigliare scambio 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 anche se anche se anche se anche se menzogna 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 scopo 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 guida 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 supporre effetto risultato risultato stazione consigliare scambio scambio anche se anche se menzogna menzogna scopo scopo guida guida supporre supporre piuttosto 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 concorso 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 corridoio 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 moneta tetto tetto eruttare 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 saggezza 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 fantasma fantasma da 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 carità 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 piuttosto piuttosto concorso concorso corridoio corridoio moneta moneta tetto tetto eruttare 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 saggezza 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 fantasma fantasma da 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 carità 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 linea aerea linea aerea linea aerea deprimere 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 pesante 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 Quasi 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 Paziente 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 Rivista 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 Ritardo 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 Miglio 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 Vaso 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 Remo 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 Linea Aerea Linea Aerea Deprimere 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 Pesante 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 Paziente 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 Ritardo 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 VASO REMO MERAVIGLIARSI MERAVIGLIARSI RESPIRARE PUSTO SEDERE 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 RIFIUTO MORDERE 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 PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE MORDERE SENSO MORDERE Pusto sedere. Pusto sedere. Trimestre. Trimestre. Rifiuto. Rifiuto. Mordere. Mordere. Calma. Calma. Casco. Casco. Anima. Anima. Senso. Senso. Discorso. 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 In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. Onesto. Onesto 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 Allegro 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 Mistero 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 Vincere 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 Cuore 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 Conquistare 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 Cena Velocemente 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 Discorso Discorso In qualsiasi momento In qualsiasi momento Onesto Onesto Allegro Allegro Mistero Mistero Vincere Vincere Cuore Cuore Conquistare Conquistare Cena Cena Velocemente Velocemente Soffio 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 Vertice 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 Genere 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 Perdere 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 Bulturo Sende orientale cultura guaio perdonare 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 aspettarsi mentre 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 soffio soffio vertice vertice genere genere perdere perdere orientale orientale cultura cultura guaio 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 perdonare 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 aspettarsi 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 antico antico erba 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 clima clima parete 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 specchio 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 piramide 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 bicchiere umano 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 sciocchezze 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 Popcorn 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 Antico Antico Erba Erba Clima Clima Parete Parete Specchio Specchio Piramide Piramide Bicchiere Bicchiere Umano Umano Sciocchezze Sciocchezze Popcorn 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 Itinerario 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 Grasso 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 Dipersione Libertà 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 certamente onestà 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 costa costa ghiaccio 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 teatro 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 itinerario semplice semplice grasso grasso organizzazione organizzazione libertà libertà certamente certamente bene onestà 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 costa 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 ghiaccio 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 teatro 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 sebbene appuntamento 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 velo veloci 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 Voce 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 Costo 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 Meridionale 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 Eseguire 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 Aereo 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 Unico Senso Unico Senso Unico Senso Unico Sebbene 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 Appuntamento Appuntamento Velocità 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 Voce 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 Cost Unico Cost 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 Meridionale Eseguire Aereo Macchina Senso unico Amico di penna Amico di penna Intelligente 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 Indipendenza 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 Vacanza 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 Catena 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 Luminosa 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 Trattare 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 Globale Globale Amati Tomba Amico di penna Intelligente Indipendenza Vacanza Catena Luminosa Luminosa Trattare Globale Globale Amati Amati Tomba Tomba Pietà Pietà Schiudere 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 Titolo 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 Fresco Aeroporto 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 Stile Stile Infornare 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 già già Anatroccolo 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 Sotto Sotto Pietà Pietà Schiudere Schiudere Titolo Titolo Fresco Fresco Aeroporto Aeroporto Stile Stile Infornare Infornare Già Già Anatroccolo Anatroccolo Energia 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 Fatto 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 Pianista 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 Traffico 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 truffare fortuna fortuna mattone rendersi conto rendersi conto rendersi conto incidente incidente rosa rosa fatto pianista traffico traffico truffare truffare fortuna fortuna mattone mattone rosa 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 spazzola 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 a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno costruttore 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 terra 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 costruttore contare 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 a rendere a rendere livello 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 cavallo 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 strumento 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 generale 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 spazzola ritorno costruttore terra terra contare contare rendere rendere livello livello cavallo cavallo strumento generale generale st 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 st